E' il Papa Giulia e Catania, Vergine, Matti e Minecolosa, siamo tutti devoti tutti, cittadini, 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 siamo tutti devoti tutti. E' il pomeriggio letto volato in cielo, che era, siamo tutti devoti tutti, cittadini, cittadini, tutti devoti tutti. E con sacco, e senza sacco, veci vincere un applauso alla macchina. E' il primo cucina che era, che era pazzettia, io ti dedico sta poesia, a 12 anni di una disgrazia, cielo volato, io non ricordi unicronlao, ogni anno era sempre la prestattia. E' ora che non c'è chiù, dali a 12, senti tutte via, e piccola storia, siamo tutti devoti tutti, cittadini, cittadini, tutti devoti tutti. Mi si fa, io ti chiamato, io a mio figlio, tu ti ha portato, però a mia moglie mi ha lasciato. E io s'andai tutta mia, il sogno sembra prestattia, 70 kg in gordo potuto pittia. E poi vattro nel Catania, mattino subito, chiamato da casa di Dio. Siamo tutti devoti tutti, cittadini, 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 tutti devoti tutti. E' cosacco, e' senza sacco. Facciamo il giro, un applauso al giro. Grazie. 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 Grazie.